L'altro anno avevamo chiuso con l'allegria, l'esuberanza, la gioia di vivere di Alessandro Enriquez e quest'anno ripartiamo con l'allegria, l'esuberanza, la gioia di vivere di Alessandro Enriquez. Alessandro? È vestito in modo inconsueto, che eleganza! Un croner sei diventato, adesso ci canti in inglese, stupendo, che chic! Ti volevo stupire. Accidenti, ci sei riuscito? Volevo stupire un po' tutti che dicono che sono sempre colorato, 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 ma anche io mi so vestire così. Sì, è vero, stai anche molto bene, sei molto bello, sì. Ti piace? Sì, molto. Grazie, amore. Allora, ci ricolleghiamo all'altranno e come ricominciamo, come riapriamo il Tomod Awards, con che aria, con che atmosfera? Ma intanto, quando l'abbiamo chiuso, ti è piaciuto? Eh certo, avete ballato, abbiamo ballato tutti come Matti. Lo facciamo quindi anche adesso, no? Ma intanto io volevo raccontarti una cosa. Allora, io ho fatto preparare per tutti dei ventagli, molto belli. Io chiederei ad Anna, che è la ragazza che ho conosciuto prima, una biondina carina. Io non so, eccola. Mora. Vabbè, tu sei mora, bionda, va benissimo. Se voi iniziate ad aprire questi ventagli, te ne ho portato anche uno a te. Ah, beh, grazie, non so dove metterlo, però va bene, grazie. Cosa c'è scritto? C'è scritto aria d'amore. Aria d'amore. Allora, tutti dovete soffiarvi emanando un po' di, d'amore. Anche chi tanto amore non ha dentro, che sventaglie questo ventaglio rosso, che è un simbolo d'amore. Perché? Perché con la sfilata io volevo diffondere un po' d'amore. Perché io mi ricordo che mia nonna mi diceva sempre, l'amore con l'amore si paga. Cosa significa? Che se dai amore, ricevi amore. Questa sfilata, tra l'altro, che vedremo è anche dedicata a tua nonna. Questa sfilata è dedicata a mia nonna, ma è dedicata a tutte le nonne. Perché la nonna è un simbolo e ognuno di noi ha la propria nonna nel proprio cuore. E quindi io volevo intanto ringraziarvi tutti e soprattutto ringraziare te, ringraziare il Taomoda, questo meraviglioso posto che ci accoglie, ringraziare Agata che dopo ci raggiunge con un omaggio molto molto bello. Grazie. L'amore lo racconto con la sfilata. Sì. Io ho un regalo per tutti voi, una cara amica è qui con noi e io non avevo voglia di mixare delle musiche come ho fatto l'altra volta e quindi ho deciso di chiedere a una mia amica di cantare per noi. Mi sono portato la colonna sonora di un'artista bravissima che è Deborah Iurato. Si sentono gli applausi, la tua colonna, la tua ambassador, il tuo premio per noi e per il pubblico del Taomoda. Ciao Deborah. Ciao. Buonasera Deborah. Buonasera a tutti. Ciao. Benvenuta. L'incidice di amici, insomma la conosciamo, grande interprete. Vabbè sei meravigliosa, hai vinto amici, hai vinto tutti che vale, sei fatto Sanremo, ne fai milioni, un poco come me, colorata sei bellissima. La facciamo esibire. Ma io siccome non ti sento da un po' di tempo, ma la voce è andata via o sei diventata stonata, riesci a cantare ancora o insomma tutto il tuo cavolo, tafiri? Canto, canto, canto per te e canto per tutti voi. Riesci. Con un po' di emozione ma canto. Canto, anche se sono stonata perché, caro, temo di farmi sentire da te. Senti, canto così sottovoce perché la mia voce in genere non piace. Ma da quest'oggi ho deciso di cambiare provando ad urlare con voce da rock. Ti faccio sei uovo in la cock. È come una belva nel ring. Ti sforno quintali di swing. Sperando di darti lo shock e forse è proprio così. Scemo! Mi direi di sì. Ma da quest'oggi ho deciso di cambiare provando ad urlare con voce da rock. Ti faccio sei uovo in la cock. È come una belva nel ring. Ti sforno quintali di swing. Sperando di darti lo shock e forse è proprio così. Scemo! Mi direi di sì. No kiss a digi, you get happy in the pizza when you make no kiss a digi, you get happy in the pizza when you make no kiss a digi, you get happy in the pizza when you... Hey mambo, mambo, italiano, go, go, go. You mix up Siciliano. Oh, you call a brazo to the mambo like you're crazy, yeah. Hey mambo, mambo, italiano. Hey mambo, mambo, italiano. Go, go, go. You mix up Siciliano. Oh, you call a brazo to the mambo like you're crazy. Ehi compà, I love you, how you dance rumba? But take your summer on paisano, learn how to mambo If you're gonna be a no square, you're gonna know I wear it Ehi mambo, mambo, italiano Ehi mambo, mambo, italiano Go, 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 you mix up a Siciliano Oh, you calabrese, cuddle mambo like a crazy Ehi mambo, mambo, italiano Ehi mambo, mambo, italiano Go, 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 you mix up a Siciliano Oh, you calabrese, cuddle mambo like a crazy Ehi compà, I love you, how you dance rumba? But take your summer on paisano, learn how to mambo If you're gonna be a no square, you're gonna know I wear it Ehi mambo, mambo, italiano Ehi mambo, mambo, italiano Go, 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 you mix up a Siciliano Oh, you calabrese, cuddle mambo like a crazy Ehi mambo Ehi mambo Bongo, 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 stare bene solo al bongo Non mi muovo, no, no Vengo, bongo, vengo, molte scuse ma non vengo Io rimango qui Scarpe strette, saponette, treni e tassi Ma con questo sveglio con lo scarpe ne è qui Penso che un sogno così non ritorni mai più Mi dipingevo le mani e la faccia di blu Poi d'improvviso venivo dal vento rapito E incominciavo a volare nel cielo infinito Oh, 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 oh Io ero felice più in alto del sole ed ancora più su, mentre il mondo pian piano scompare negli occhi tuoi blu, una musica dolce suonava soltanto per me. Come volare, cantare, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù, nel blu dipinto di blu, felice di stare. Mentre il mondo pian piano scompare negli occhi tuoi blu, una musica dolce suonava soltanto per me. E volare, cantare, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Con te Con te Con te Canto anche se sono stonata perché, caro, temo di farmi sentire da te. Senti, canto così sottovoce perché la mia voce di genere non piace. Ma da quest'oggi ho deciso di cambiare provando ad urlare con voce dare. Ti faccio Ti faccio sei uova alla coca E come una belva nel ring, ti sforno quintali di swing, sperando di darti lo show che forse è proprio così. Scemo Mi direi di sì Ma da quest'oggi ho deciso di cambiare provando ad urlare con voce dare. Ti faccio sei uova alla coca Ti faccio sei uova alla coca E come una belva nel ring, ti sforno quintali di swing, sperando di darti lo show che forse è proprio così. Scemo Mi direi di sì Grazie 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 mille Deborah, sei stata fantastica Che energia, che energia siciliana tra l'altro Grazie mille, grazie Brava Grande amore Eccole Alessandro ti ama molto Faglielo vedere quanto l'ami Guarda amore ho messo questa per te Un po' per tutti ma soprattutto per te Amore per questo regalo bellissimo che mi hai fatto con tanto amore Grazie, io ti voglio bene, lo sai Grazie per avermi voluta Grazie a tutti voi Un'emozione grandissima dopo due anni tornare su un palco così anche importante Il teatro antico di Taormina poi per noi siciliani diciamo che c'è un certo effetto e un valore Quindi grazie grazie a tutti davvero Grazie a te Fermi tutti La consegna Giorgia a te la consegna E grazie anche a due signore meravigliose che avete visto Una è la signora Franca che è con suo nipote qui Quindi è una nonna e un nipote e anche a Diane che si è prestata all'età di 70 anni e anche tu Non c'è età per le passerelle per la moda di Alessandro Ricazzo Siete state meravigliose, grazie mille Grazie In realtà li ho convinte con poco ma devo dire che avete reso meraviglioso tutto Grazie Alessandro la targa da parte di Agata Patrizia Sacone Presidente, grazie Deborah Grazie, grazie a voi La foto, grazie, andate avanti Grazie